Speranza muta ho lasciato al di qua di questa collina, nessuna siepe potrà mai rivelarla, sotterrata con una pietra sopra in un boschetto segreto, che si specchia a margine di un discreto ruscello. Speranza oltraggiosa ho chiesto in prestito, quando le forze sono venute meno, e subitamente un abisso si è spalancato al mio fianco, era un suono, un fremito, un gorgoglio, che lasciava trasparire un'occasione o una sconfitta. Speranza cieca e funesta, ho ingabbiato in un pensiero sciocco, tra la sorgente e la prodo finale in un tragitto tortuoso. Era un ruminare o un travolgere senza ragione nello sconforto assordante. Tuoni e lampi non sommergevano il rumore sordo di quello sfogo. Grazie a tutti.